Attento! Non è così che volevo passare l'ultimo giorno libero. Amico, non puoi venire fino a Rio senza provare un po' di vita vera. Cioè, ti rendi conto? In queste strade, hai imparato a giocare Pelé. Ronaldinho, Roberto Carlos, Neymar! Eccolo che inizia. È lo stesso in tutto il mondo. Strade diverse, stessi sogni. Oh, ma guardalo, non c'è niente che ti turba, eh? Roberto Carlos, una leggenda. Magari un giorno giocherò per il Real. Oh, sì, certo, ma non avrai mai il suo stesso tocco, giusto? Alexander, Alexander, vieni giocare con noi! Premier League, Premier League! Che cosa sta dicendo? Esiste qualcuno al mondo che non ti conosce? Danny Williams, potente! Grande stella del campionato! Renan, Renan! Fai un peso del tuo agente! Ehi! Va bene! Vogliono che giochi! Nel termocino! Lui gioca con me! D'accordo! Come volete! Il vecchio Williams adesso vi dà una bella lezione! No sape un po' aere la bella! Ehi! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.